Non sono l'eroe che il mondo vuole E non sono l'eroe di cui il mondo ha bisogno Ma sono l'eroe Che il mondo si prende Prima che mio zio morisse Mi ha detto che ero speciale E io glielo dimostrerò Aia Sconfiggerò tutti i cattivi e sarò un eroe Il famoso criminale Spuderman colpisce ancora Wow ma quello sono io Ehi sono qui per aiutarti Oddio Spuderman aiutami Ah che schifo Spuderman aiutami Mary Jane Oh non di nuovo Forse non sono pronto per questo Spuderman Che c'è tu Che mondo E l'errore Più Adesso Grazie.